Ciao a tutti, è una gioia essere qui con voi questo pomeriggio. Per chi ancora non mi conosce, mi chiamo Milton, sono membro di questa chiesa, Nuova Vita Downtown, e sono molto grato al Signore per l'opportunità di condividere la parola di Dio con tutti voi. Voglio anche dare il benvenuto a tutti. Voglio dare il benvenuto a tutti. È una gioia ritrovarci alla presenza del Signore per lodarlo. Che questo sia un tempo di benedizioni per ciascuno di noi. Amen. Preghiamo. Signore nostro Dio, ti ringrazio perché possiamo essere qui riuniti nel tuo nome. Crediamo che la tua presenza non è limitata da luoghi o circostanze. Ti chiediamo di preparare i nostri cuori e le nostre menti, rimuovendo ogni distrazione e rendendoci attenti e pronti a ricevere la tua parola. Usa la mia vita come strumento nelle tue mani. Fa che ciò che ascolteremo oggi porti incoraggiamento, crescita e trasformazione nei nostri cuori. Che il tuo Santo Spirito operi liberamente in mezzo a noi, avvicinandoci sempre più a Gesù. Benedici questa Chiesa, che desidera servirti con gioia e fedeltà. Fa che cresciamo nella fede, nell'amore e nella unità. E che Cristo sia glorificato in mezzo a noi, nel nome di Gesù. Amen. C'è una parola che tutti cerchiamo di evitare, quasi istintivamente. Fragilità. Eppure, se siamo onesti, molte delle nostre giornate sono piene di ansia, stanchezza e domande che non sappiamo nemmeno come formulare. Nelle prossime settimane esploreremo insieme alcuni salmi di Davide in una serie intitolata Fragili ma forti, dal cuore di Davide alla lode di Cristo. Davide era un re, ma nei salmi parla con sorprendente sincerità. Non nasconde nulla e attraverso di lui scopriremo qualcosa di inaspettato. La vera forza non deriva dall'essere degni, ma dal confidare in un Dio fedele. La domanda che ci accompagnerà non sarà quanto sono forti, ma quanto è affidabile il nostro Dio. E i salmi non ci lasciano con Davide, ma ci conducono a Cristo, in cui ogni fragilità trova una risposta. Il primo salmo che guardiamo insieme è il Salmo 3 e nasce in uno dei momenti più bui della vita di Davide. Eppure è proprio lì che risuona questa certezza. Dio, tu sei il mio scudo. Ci sono momenti nella vita in cui tutto sembra crollare e il dolore non viene sempre da lontano. A volte proviene da coloro che amiamo di più, da relazioni interrotte, da profonde delusioni. È proprio lì, in uno di questi momenti, che è nato questo salmo. Davide non era un re in pace. Dopo il suo peccato con Batsheba e la morte di Uria, Dio lo perdonò
ma lo avvertì. Ci sarebbero state delle conseguenze. E queste arrivano una dopo l'altra. Amon violentò Tamar. Absalom uccise Amnon. E poi la cosa più dolorosa, Absalom, il figlio di Davide, ribellò a suo padre. La ribellione crebbe a tal punto che Davide fu costretto a fuggire da Gerusalemme. Il re che aveva sconfitto Golia ora camminava scalzo, piangendo e umiliato. E il popolo diceva: non c'è salvezza per lui in Dio. Eppure, è proprio lì, nel suo momento più difficile, che Davide scrive, e questo salmo ci presenta due verità che non possiamo ignorare. La prima, che il peccato porta conseguenze reali, anche quando viene perdonato. La seconda, e questa è la buona notizia, è che Dio non abbandona mai i suoi figli, neanche quando raccolgono i frutti amari dei propri errori. Leggiamo il Salmo 3 insieme. Salmo 3 dice: «O Signore, quanto sono numerosi i miei nemici! Molti sono quelli che insorgono contro di me. Molti quelli che dicono di me: non c'è più salvezza per lui presso Dio. Ma tu, o Signore, sei uno scudo attorno a me, sei la mia gloria, colui che mi rialza il capo. Con la mia voce io grido al Signore ed Egli mi risponde dal suo monte santo. Io mi sono coricato, io ho dormito, poi mi sono risvegliato, perché il Signore mi sostiene. Io non temo le miriadi di gente che si sono accampati contro di me d'ogni intorno. Ergiti, ó Signore, salvami, Dio mio, poiché tu hai percosso tutti i miei nemici sulla guancia, hai rotto i denti agli empi. Al Signore appartiene la salvezza. La tua benedizione sia sul tuo popolo». Lezioni che possiamo trarre da questo testo. Lezione 1. Quando i problemi si moltiplicano, Dio rimane al controllo. Davide inizia il Salmo con una sincerità disarmante. «Oh Signore, quanto sono numerosi i miei nemici! Molti sono quelli che insorgono contro di me. Molti quelli che dicono di me: non c'è più salvezza per lui presso Dio». Versetti 1 e 2. Non nascondi nulla, non minimizza, non si rifugia in un falso ottimismo. Porta la realtà davanti a Dio così com'è, senza filtri. E questa è già una grande lezione. La fede biblica non consiste in negare i problemi, ma nell'affrontarli alla presenza di Dio. Molti di noi conoscono questa sensazione. Ci sono stagioni in cui le difficoltà non arrivano da sole, arrivano a ondate. Problemi in famiglia, preoccupazioni economiche, crisi nei rapporti, malattie, ferite interiori, eccetera.
E proprio quando siamo più stanchi, il nemico colpisce il nostro punto più sensibile, la nostra fiducia nel Signore. I nemici di Davide non attaccavano solo il suo regno, attaccavano la sua fede. Non c'è salvezza per lui in Dio. In altre parole, è finita, Dio non interverrà, non c'è speranza. Anche noi sentiamo voci simili. A volte vengono da fuori, più spesso nascono dentro di noi. Ah, non ce la faccio. È troppo tardi. Forse Dio non mi ascolta. Questa è una delle battaglie spirituali più dure. Quando la paura cerca di convincerci che Dio ci ha dimenticati. Ma il Salmo 3 ti dice chiaramente, la voce della paura non è la voce di Dio. Anche Gesù sulla croce udì parole simili. Ha confidato in Dio, che Dio lo liberi adesso. Lo deridevano. Sembrava una sconfitta definitiva. Sembrava che il padre fosse rimasto in silenzio. Ma il padre non abbandonò il figlio. La resurrezione dimostrò che Dio stava agendo anche quando tutto sembrava perduto. E qui si apre una differenza fondamentale tra Davide e Cristo. Davide soffriva per le conseguenze dei propri errori. Gesù invece soffrì per i nostri errori. Si fece carico di ciò che era nostro, affinché potessimo ricevere ciò che era suo. Perdono, grazia, riconciliazione con Dio. Le circostanze dicevano una cosa, la fede ne proclamava un'altra. Davide non guardò solo ai nemici, guardò il Signore. E il numero dei problemi non determina il nostro futuro. Le opinioni degli uomini non definiscono il nostro destino. Le circostanze non hanno l'ultima parola. L'ultima parola appartiene sempre al Signore. Quando tutto sembra stringersi intorno a noi, ricordiamo ciò che Davide imparò in quella notte difficile. Dio non ha perso il controllo. Se Dio è ancora sul trono, e lo è, allora c'è ancora speranza. Dio che sostiene Davide è lo stesso Dio che sostiene la sua Chiesa oggi. E Cristo ha sofferto, è morto ed è risorto, continua a guidare il suo popolo con la stessa fedeltà, fino al giorno in cui ogni lacrima sarà asciugata e ogni battaglia sarà definitivamente vinta. Lezione 2. Quando ci sentiamo sconfitti, Dio ci rialza il capo. Eppure, in mezzo a tutto questo, Davide proclama qualcosa di straordinario. Nel versetto 3, ma tu, oh Signore, sei uno scudo attorno a me, sei la mia gloria, colui che mi rialza il capo. C'è una parola che cambia completamente il tono del Salmo.
Ma i nemici sono molti, ma Dio è presente. Le difficoltà sono reali, ma Dio rimane fedele. La situazione sembra senza speranza, ma Dio non ha ancora pronunciato l'ultima parola. Davide ha perso quasi tutto: il palazzo, la stabilità, il controllo degli eventi, ma non ha perso la presenza di Dio. Ed è proprio lì che nasce la sua speranza. Non ignora il problema, ma sceglie di non fissare lo sguardo su di esso. Dopo aver guardato i nemici, alza gli occhi al Signore. Ed è esattamente quello che siamo chiamati a fare anche noi. Ci sono stagioni in cui camminiamo a testa bassa, schiacciati dalla stanchezza, dalle delusioni, dalla vergogna, dalle conseguenze di scelte sbagliate. Davide le conosceva tutte, eppure nel mezzo della sofferenza proclama 3 verità che trasformano la sua prospettiva. La prima è che Dio è il mio scudo. Dio è il mio scudo. La sua sicurezza non viene dall'esercito, dalla posizione, dalla capacità personali, viene da Dio. Anche noi viviamo in una società che cerca sicurezza nel denaro, nella carriera, nelle strutture umane. Ma tutte queste cose possono venire meno. La vera sicurezza si trova nella presenza del Signore. Secondo, Dio è la mia gloria. Davide aveva perso quasi tutto ciò che gli conferiva valore agli occhi del mondo, ma non aveva perso ciò che contava davvero. Per questo può dire: tu sei la mia gloria. La sua identità non si fondava sul trono, ma sul Signore. Anche noi rischiamo di costruire il nostro valore sul successo, sui risultati, sull'approvazione altrui. Ma tutte queste cose possono svanire in un momento. La nostra vera gloria è Cristo. E quando Cristo è al centro, anche una comunità piccola può diventare uno strumento potente nelle mani di Dio. 3. Dio è colui che mi rialza il capo. Questa è forse l'immagine più tenera di tutto il Salmo. Il dolore, la vergogna, la sconfitta possono portarci ad abbassare la testa, ma Dio ce la rialza, non ignorando la sofferenza, ma entrandoci dentro e restituendoci la speranza. Questo è il cuore del Vangelo. Gesù è venuto a rialzare i caduti, a guarire i feriti, a restituire speranza a chi l'aveva persa. Si avvicinava ai peccatori, ai malati, agli emarginati, dove gli uomini vedevano causi persi. Cristo vedeva persone che avevano bisogno di redenzione. E questa deve essere anche la missione della Chiesa. Non siamo chiamati a condannare chi è già caduto, ma tendergli la mano.
non a giudicare i feriti, ma a condurli a Cristo. Il Dio di Davide continua ad agire allo stesso modo, protegge come uno scudo, rimane la nostra gloria e risolleva il capo dei suoi figli. Finché Dio è presente, c'è speranza e nessuna notte è così buia da impedire l'alba. Lezione 3. Quando non troviamo risposte, possiamo gridare a Dio. Nel versetto 4 leggiamo: con la mia voce io grido al Signore ed Egli mi risponde dal suo monte santo. Dopo aver descritto i nemici e riaffermato la sua fiducia nel Signore, Davide ci mostra la sua prima reazione concreta nella crisi, la preghiera. Non si affida alle proprie capacità, alla propria esperienza e al proprio esercito. Grida al Signore. Qui c'è una verità che spesso scopriamo solo nei momenti difficili. Quando raggiungiamo i limiti delle nostre forze, troviamo il bisogno più profondo della nostra vita, quello di cercare Dio. Finché pensiamo di poter controllare tutto, tendiamo a confidare in noi stessi. Ma arrivano situazioni che ci mostrano quanto siamo fragili. Forse qualcuno qui sta vivendo qualcosa di simile. Un figlio lontano dal Signore, un matrimonio in crisi, una malattia che genera paura, una situazione familiare che sembra irrisolvibile. Ci sono battaglie che nessuna strategia umana può affrontare da sola. Ed è proprio lì che la preghiera diventa rifugio. Davide sta fuggendo, è stato tradito, il futuro è incerto, eppure continua a pregare. E questo è significativo perché le crisi producono generalmente due reazioni: o ci lo allontanano da Dio o ci avvicinano a Lui. Davide sceglie di avvicinarsi. Trasforma il dolore in preghiera. Presenta a Dio ciò che non capisci. Affida al Signore ciò che non può controllare. Il testo aggiunge qualcosa di meraviglioso. Mi ha risposto. Dio ascolta. Dio risponde. Non sempre nel momento che desideriamo, né sempre nel modo in cui immaginiamo, ma il Signore non è indifferente al grido dei Suoi figli. Il cielo non è chiuso. Questa verità non riguarda solo il singolo credente, riguarda la Chiesa intera. La vera forza di una comunità si misura dalla sua vita di preghiera. Prima della Pentecoste, i discepoli erano riuniti in preghiera. Prima dei grandi risvegli spirituali nella storia, ci sono sempre uomini e donne inginocchiati davanti a Dio. La missione nasce sempre dalla preghiera. Anche Gesù affrontò il dolore con la preghiera. Nel Getsemani, nella notte più buia della sua vita terrena,
si rivolse al padre come Davide e affidò il suo cuore a Dio. Questo ci insegna che la preghiera non è il rifugio dei deboli, è la forza di chi sa dove trovare aiuto. Quando non troviamo risposte, quando le risorse si esauriscono e il cammino davanti a noi sembra incerto, possiamo fare ciò che fecero Davide e Gesù. Gridare al Signore con fiducia, sapendo che il Padre continua ad ascoltare i suoi figli anche oggi. Lezione 4. Quando l'ansia ti ruba il riposo, Dio ti dona la sua pace. Nel versetto 5, io mi sono coricato e ho dormito, poi mi sono risvegliato perché il Signore mi sostiene. Questo è uno dei versetti più sorprendenti dell'intero Salmo. Considerati il contesto. Davide sta fuggendo del suo figlio Absalom. I suoi nemici vogliono ucciderlo. Il regno è minacciato. Il futuro è completamente incerto. Sta vivendo una crisi simultanea, familiare, politica, personale, spirituale. Eppure dice, mi sono coricato e dormito. Come è possibile? Perché la sua pace non dipendeva dall'assenza di problemi, ma dalla presenza di Dio. Davide non dorme perché la situazione si è risolta, non dorme perché ha tutte le risposte, dorme perché sa che Dio è ancora con lui. Questa è la lezione di cui abbiamo disperatamente bisogno oggi. Viviamo in una generazione segnata dall'ansia. Molte persone vanno a letto stanche e si svegliano ancora più stanche. Portano i problemi sotto le lenzuola e si risvegliano con le stesse preoccupazioni. I figli, il lavoro, la salute, il futuro. Vivono costantemente proiettati verso il domani, cercando di controllare ciò che non possono controllare. Non sorprende che il burnout sia diventato una delle grandi sfide del nostro tempo. Ma Davide ci mostra una via diversa. Il vero riposo non arriva quando tutto è sotto controllo. Arriva quando comprendiamo che Dio ha il controllo. La vera pace non viene dall'assenza di tempeste, ma dalla certezza che il Signore ci sostiene anche in mezzo ad esse. Notate cosa dice Davide, o cosa non dice Davide. Non dice, posso farcela da solo. Non dice, sono abbastanza forte. Dice semplicemente, il Signore mi sostiene. Ed è questa la differenza. La nostra speranza non si basa sulla nostra forza, ma sulla fedeltà di Dio. Molte persone vivono esauste perché cercano di portare fardelli per i quali non sono state creati.
Dio non ci ha chiamati a portare il mondo sulle spalle, ci ha chiamati a confidare in colui che ci sostiene. Questo ti conduce direttamente a Gesù. Venite a me, voi tutti che siete affaticati e oppressi, e io darò riposo. Disse. Gesù non promette una vita senza problemi, promette qualcosa di più profondo, riposo per l'anima. Quel riposo che il mondo non può offrire, che nessuna circostanza può garantire, ma che nasce dalla certezza che Dio è presente anche in mezzo alla tempesta. Lezione 5. La fede sostituisce la paura. Versetto 6. Io non temo le miriadi di gente che si sono accampati contro di me d'ogni intorno. C'è qualcosa di straordinario in questa dichiarazione. Nei versetti precedenti Davide non ha nascosto nulla, ha riconosciuto i nemici, il pericolo, la propria fragilità, ma ora qualcosa ha cambiato. Non la situazione, i nemici sono ancora lì, l'esercito di Absalom continua ad accerchiarlo. E il futuro rimane incerto. Dio che ha fatto? Ciò che è cambiato è il cuore di Davide. Dopo aver pregato e trovato riposo nella presenza del Signore, può dire: non temerò, non temerò. Non sta negando la realtà, non sta fingendo che tutto vada bene, sta dichiarando che la paura non avrà l'ultima parola. Questa è la vera fede biblica, non è ottimismo umano, non è credere che tutto andrà sempre come desideriamo. La fede è la certezza che Dio è presente anche quando il pericolo persiste. Davide sta dicendo: anche quando sono circondato, anche quando la situazione sembra impossibile, scelgo di confidare nel Signore, perché l'ultima parola non appartiene alla paura, ma è a Dio. Uno degli aspetti più logoranti della paura è la incertezza del futuro. Davide non sapeva come sarebbe finita la sua storia, non sapeva se avrebbe riconquistato il trono o cosa aspettava il giorno dopo. Anche noi spesso viviamo così. Non sappiamo come si risolverà una crisi familiare, l'esito di una malattia, cosa accadrà al lavoro o al futuro dei nostri figli. L'incertezza genera paura perché ci pone domanda o domande senza risposta. Ma il Salmo 3 ci insegna che la fede non elimina le domande, ci permette di continuare a camminare nonostante tutto. Dio non diede a Davide una spiegazione dettagliata del futuro, le diede qualcosa di meglio, la certezza della sua presenza. E quando Dio cammina con noi, possiamo andare avanti anche senza conoscere tutte le risposte. Davide sceglie la fede dichiarata, non una fede basata sulle emozioni, ma fondata sul carattere di Dio. I discepoli di Gesù erano un piccolo gruppo di persone comuni,
La Chiesa primitiva era perseguitata e apparentemente fragile. Eppure il Vangelo raggiunse il mondo. Non perché fossero forti, ma perché Dio era con loro. Anche Gesù affrontò la paura. Nel Getsemani vide davanti a sé il tradimento, la sofferenza, la croce, eppure non fuggì. Affrontò tutto con fiducia nel Padre. La sua fede non eliminò la sofferenza, le diede la forza di sopportarla. E questa è anche la nostra vocazione. Non fingere che il problema non esistano, ma affrontarli con lo sguardo fisso sul Signore. Una Chiesa che impara a non vivere nella paura diventa una potente testimonianza del Vangelo per il mondo che la circonda. Lezione 6. La vittoria appartiene al Signore. Nei versetti 7 e 8 troviamo: ergiti, o Signore, salvami, Dio mio, poiché tu hai percosso tutti i miei nemici sulla guancia, hai rotto i denti agli empi. Al Signore appartiene la salvezza. La tua benedizione sia sul tuo popolo. Siamo giunti al culmine del Salmo 3 ed è significativo osservare come Davide conclude questa preghiera. Non termina parlando dei suoi problemi, non presenta una strategia, non analizza le proprie possibilità di successo. Conclude rivolgendosi a Dio. Ergiti, ó Signore. Sta dichiarando: il Dio che ha agito ieri può ancora agire oggi. E poi arriva la grande affermazione finale: la salvezza appartiene al Signore. Questa verità è al tempo stesso liberatoria e impegnativa. Liberatoria perché ci ricorda che non siamo noi a salvare il mondo, siamo strumenti nelle mani di Dio ed è Lui che salva. Impegnativa perché ci costringe a riconoscere la nostra dipendenza da Lui. Non possiamo fare affidamento solo sulle nostre capacità. Solo il Signore salva. Ed è qui che il Salmo 3 ci conduce direttamente al Vangelo, perché il nome Gesù significa esattamente questo: il Signore salva. Guardate le somiglianze tra Davide e Cristo e poi vedete la differenza decisiva. Davide fu tradito da suo figlio. Gesù fu tradito da uno dei suoi discepoli. Davide salì sul monte degli Olivi piangendo. Gesù salì sul monte degli Olivi verso la croce. Davide soffrì come re rifiutato. Gesù soffrì come re rifiutato dal mondo intero. Ma qui le strade si dividono. La storia di Davide si conclude con una vittoria segnata dal dolore.
La storia di Gesù si conclude con una tomba vuota e una gloriosa resurrezione. Cristo non solo sopravvisse alla crisi, la vinse definitivamente. E in questa vittoria la Chiesa vive oggi, non come un gruppo di sopravvissuti, ma come un popolo che partecipa alla vittoria del suo re. Quando Davide conclude dicendo: la tua benedizione sia sul tuo popolo, questa benedizione non riguarda solo Israele, riguarda a tutto il popolo di Dio, riguarda questa Chiesa, riguarda a ciascuno di noi, perché la benedizione di Dio non dipende dalle dimensioni della congregazione, dalla risorse disponibili o dalla perfezione delle persone, dipende dalla fedeltà di Cristo, che ha promesso: io edificherò la mia chiesa e le porte dell'inferno non prevarranno contro di essa. Alla luce di tutto ciò che abbiamo visto nel Salmo 3, voglio lasciarvi con 4 verità che ci riguardano direttamente come comunità. Prima verità: una chiesa sana è una chiesa che dipende da Dio. Davide scrisse questo salmo non quando aveva tutto sotto controllo, ma quando aveva perso. Fu proprio allora che scoprì che Dio era il suo scudo, la sua gloria, colui che gli rialzava il capo. Anche noi non siamo chiamati a fingere una forza che non possediamo. Siamo chiamati a confidare nel Signore. Seconda verità: una chiesa missionaria nasce dalla preghiera. La missione non inizia con un programma, inizia in ginocchio. Prima della Pentecoste c'era la preghiera. Prima di ogni grande risveglio spirituale nella storia ci sono sempre uomini e donne che cercano Dio. Se vogliamo vedere Dio operare nella nostra città e nella nostra generazione, dobbiamo essere una chiesa che intercede, che evangelizza, che porta il Vangelo oltre le proprie mura. Terza verità: una chiesa che ha ricevuto conforto diventa una chiesa che conforta. Le nostre ferite, guarite dalla grazia di Dio, possono diventare ponti verso chi soffre. Intorno a noi ci sono persone stanche, scoraggiate, senza speranza. La Chiesa è chiamata a mostrare loro che in Cristo c'è ancora speranza. Quarta verità: Cristo deve essere al centro. No, non in programmi, non in personalità, non in numeri, non le strutture, solo in Cristo, solo Cristo. Perché quando Cristo è al centro, anche una piccola comunità può diventare uno strumento potente nelle mani di Dio. In conclusione, forse oggi siete venuti qui stanchi, feriti, preoccupati, oppressi da problemi che sembrano insormontabili. Il Salmo 3 ci ricorda che la nostra sicurezza non dipende dalla
dalle circostanze, ma dalla presenza di Dio. Davide perse il palazzo, ma non perse il Signore. Perse il controllo della situazione, ma non perse la fede. E lo stesso Dio che sostiene Davide continua a sostenere i suoi figli oggi. È il Dio che ascolta il grido di chi soffre. È il Dio che dona pace in mezzo alla tempesta. È il Dio che rialza il capo degli abbattuti. Ed è il Dio che ci conduce a Cristo. Perché tutto ciò che Davide ha sperimentato solo in parte, Gesù lo ha compiuto alla perfezione. Fu tradito, ma continuò ad amare. Fu umiliato, ma rimase fedele. Fu crocifisso, ma risorse vittorioso. La croce sembrò una sconfitta, in realtà era la via per la vittoria. Chiunque si accosta a Cristo con il proprio dolore, i propri peccati, le proprie ferite e le proprie paure, troverà lo stesso Signore, il Dio che non abbandona, il Dio che rialza, il Dio che salva. Nelle mani di Dio il piccolo può diventare grande, il debole può diventare forte. Ciò che sembra insignificante può diventare uno strumento potente per la sua gloria. Possiamo allora concludere con le stesse parole di Davide. Tu, Signore, sei il mio scudo. Amen. Amen. Che Dio ci benedica.